Il mio deve essere un augurio speciale a tutti i napoletani, a tutta la città, un augurio di serenità, di felicità, speriamo che questo 2015, senza retorica, possa veramente essere migliore di 2014, tanti auguri, tanta felicità, ciao! Tanti auguri di buon 2015 a tutta Napoli, buone feste dai DR Jack! Sì, auguri, buon anno! Allora amici, volevo fare un augurio a tutti i napoletani di un meraviglioso 2015, da parte nostra, ditelo voi, Gomorroidi, c'è anche Mimmo, Lello, guardate qui! Tanti auguri a voi a Napoli, viva Napoli, bella Napoli! Sì, ha origini milanesi, tu non lo sai! Ma io sono uscito adesso! Sì, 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 a tutto adesso, auguri, auguri a tutti voi! Auguri da Milano, da Milano, da Milano, da Milano del Sud, mi dissocio! Tanti auguri per questo Capodanno, facciamo così, l'origine del Capodanno del 2028, che secondo me, guardate, non vorrei dire, ma è l'anno giusto per lo scudetto, abbiamo clonato Cavani e abbiamo fatto anche un clono di Maradona, non voglio esagerare, ma secondo me il 2028 scudetto del Napoli, ciao a tutti! È a lunga conservazione questo lavoro! 3, 2, 1! Aguri buon anno, con tanta salute e amore alla città più bella del mondo, Napoli, da Valentina Stella! Ciao a tutti, sono Enzo Invitabile, buon anno, buon anno alla mia città e che sia un anno di serenità, chiaramente, di salute per tutti noi, è un anno di fatti e di meno parole, grazie di cuore, lo voglio bene! roitane! Grazie! No! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.